Guida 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 Quotidiano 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 Tutti e due Tutti e due Tutti e due Tutti e due A buon mercato A buon mercato A buon mercato A buon mercato Stanco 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 Capitano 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 Rifiuto Rifiuto Pure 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 Assistere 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 Guida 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 Quotidiano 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 Capitano Sui Sui Capitano Capitano Rifiuto Rifiuto Pure Pure Assistere Assistere Disegnare Giro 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 Dove Dove Incontro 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 Serratura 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 Amaro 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 Genere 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 Fazzoletto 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 Aspettare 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 Chiodo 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 Giro Giro Dove Dove Incontro Incontro Serratura Serratura Amaro Amaro Genere Genere Diligente Diligente Fazzoletto Fazzoletto Aspettare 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 Chiodo Chiodo Pulito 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 Teatro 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 Importante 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 Maniglia Regalo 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 Volere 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 Cioccolato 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 Favore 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 Guaio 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 importante maniglia maniglia regalo regalo volere volere cioccolato cioccolato favore favore guaio guaio velocemente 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 cerchio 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 Grido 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 Linea Zig Zag Linea Zig Zag Linea Zig Zag Linea Zig Zag Polvere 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 Starnuto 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 Questi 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 Starnuto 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 Avviso. Silenzioso. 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 Velocemente. Velocemente. Cerchio. Cerchio. Grido. Grido. Linea zigzag. Linea zigzag. Polvere. Polvere. Starnuto. Starnuto. Questi. Questi. Di fronte. Di fronte. Avviso. Avviso. Silenzioso. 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 Ospedale. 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 Grado. Grado. Dentifricio. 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 Diventare. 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 Indossare. Indossare. Indossare Indossare Gettare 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 Museo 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 Historia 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 Mossa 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 D D D D D Ospedale Ospedale Grado Grado Dentifricio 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 Diventare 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 Indossare Indossare F Figure Getare F Sappere gettare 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 museo Museo Storia Storia Mossa Mossa Di Di Pettine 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 A voce alta A voce alta A voce alta A voce alta Diffusione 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 Significare Significare Giornale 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 Per favore Per favore Per favore Per favore Per favore Per favore linguaggio altro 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 strano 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 ottenere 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 pettine pettine a voce alta a voce alta diffusione diffusione significare significare giornale giornale per favore per favore linguaggio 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 altro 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 strano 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 ottenere ottenere primestre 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 Rumoroso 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 Momento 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 Ufficio postale Ufficio postale Ufficio postale Ufficio postale Trascorrere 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 Chiaramente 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 Tiptro PIF Trascorrere Scegliere Scegliere moderno gattino diverso trimestre rumoroso rumoroso momento momento ufficio postale ufficio postale trascorrere trascorrere chiaramente chiaramente scegliere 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 moderno moderno gattino gattino diverso diverso al di fuori al di fuori al di fuori al di fuori al ritorno al ritorno al ritorno al ritorno circo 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 imbarazzato imbarazzato bene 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 crescere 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 lavanderia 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 Spiegare Obiettivo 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 Comico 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 Al di fuori Al di fuori Ritorno Ritorno Circo Circo Imbarazzato Imbarazzato Bene Bene Crescere Crescere Lavanderia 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 Spiegare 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 Comico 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 Una volta Una volta Una volta Una volta Una volta Una volta Vista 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 Patata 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 Rispetto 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 In giro In giro In giro In giro Film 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 Differenza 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 Misurare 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 Una volta Una volta Perdere Perdere Vista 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 Già Già Patata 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 Rispetto Rispetto In giro In giro Film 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 Differenza Differenza Misurare Misurare Preferito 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 Prendere in prestito? Prendere in prestito? Prendere in prestito? Castello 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 Data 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 Famoso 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 Maggior parte Maggior parte Maggior parte Maggior parte Loro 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 Aumentare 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 Utile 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 Ignorare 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 Preferito Preferito Prendere in prestito Prendere in prestito Prendere in prestito Castello Castello Data Data Famoso Famoso Maggior parte Maggior parte Maggior parte Loro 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 Aumentare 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 Utile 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 Arrabbi Arrabbiato Arrabbiato Spingere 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 corona ruvido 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 timido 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 colpa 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 vacanza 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 paura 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 sparare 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 arrabbiato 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 spingere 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 soggetto soggetto corona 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 ruvido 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 timido timido costing vacanza paura sparare calma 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 spesso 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 certo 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 dolore dolore pazzo pazzo scacchi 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 sciopero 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 attento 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 mal di stomaco mal di stomaco mal di stomaco mal di stomaco calma calma spesso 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 sarò dolore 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 pazzo scacchi scacchi sciopero sciopero attento attento mal di stomaco dormire congratulazione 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 viaggio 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 ambulanza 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 mercato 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 cucina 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 corto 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 control attraverso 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 seguire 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 Dormire Dormire Congratulazione Congratulazione Viaggio Ambulanza Mercato Mercato Cucina Cucina Ascolta Ascolta Corto Corto Attraverso Attraverso Seguire Seguire Caro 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 Trova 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 Program Program Programma Programma Ordine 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 Spiaggia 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 Limite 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 Così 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 Raccontare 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 Pesante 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 Caro Trova Trova Programma Programma Ordine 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 Spiaggia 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 Limite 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 Così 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 Raccontare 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 Pesante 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 Elicottero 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 Capace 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 Guadagno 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 Mezzo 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 Spazio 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 Esprimere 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 Sangue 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 Francese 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 Lamentarsi Lamentarsi Disco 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 Solo Capace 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 Guadagno Guadagno Capace Mezzo Mezzo Mes Ed Spazio Esprimere Esprimere Sangue Sangue Francese Francese Lamentarsi Lamentarsi Disco Disco Solo Solo Stagno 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 Ragazzo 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 Marmellata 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 fortunato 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 Deve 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 sbucciare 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 dividere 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 male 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 abitudine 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 stagno stagno ragazzo ragazzo giovane giovane marmellata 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 fortunato fortunato deve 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 sbucciare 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 vendere madre metà metà parete parete perficionare perfezionare perfezionare due volte due volte due volte due volte metallo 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 poteva perché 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 qui mente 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 piatto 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 macchina macchina metà metà piatto parete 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 perfezionare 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 metallo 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 poteva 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 piatto suolo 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 lotto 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 cartone animato Cartone animato Aspro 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 Straniero Fissare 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 Escursioni a piedi Escursioni a piedi Escursioni a piedi Escursioni a piedi Palazzo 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 Raccogliere Tirare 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 Suolo Suolo Lotto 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 Cartone animato Cartone animato Arminato Aspro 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 Straniero Straniero Estraniero Estraniero Escursioni a piedi Palazzo Palazzo Raccogliere Raccogliere Tirare Tirare Sesto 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 Cravatta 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 Smussato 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 Febbre Febbre Leggere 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 Durante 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 Bocs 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 nervoso persona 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 pellacanestro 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 sesto sesto cravatta cravatta smussato smussato febbre febbre leggere leggere durante durante box auto box auto nervoso nervoso persona persona pellacanestro pellacanestro hanche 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 conservare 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 bisogno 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 paradiso paradiso vela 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 sembrare sembrare riparazione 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 passi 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 taglia nulla anche anche conservare conservare bisogno bisogno paradiso paradiso vela vela sembrare sembrare riparazione riparazione passo passo taglia taglia nulla azienda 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 pratica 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 martello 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 stupido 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 Dolce. Contenere. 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 Entrata. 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 Maniera. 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 Secolo. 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 Incidente. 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 Azienda. Azienda. Pratica. Pratica. Martello. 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 Stupido. Stupido. Dolce. Dolce. Contenere. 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 secolo secolo incidente incidente accanto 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 allievo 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 ingegnere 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 ricco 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 bloccare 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 il quarto il quarto il quarto il quarto colunque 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 coppia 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 accanto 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 allievo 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 ingegnere ingegnere ricco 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 corretta corretta bloccare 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 Qualunque. Coppia. Coppia. Pubblico. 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 Pezzo. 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 Strisciare. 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 Dizionario. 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 Intelligente. Passatempo. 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 Aderire. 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 Ladro. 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 Premio. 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 Coraggio. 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 Pubblico. Pubblico. Pezzo. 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 Strisciare. Strisciare. Dizionario. Dizionario. Intelligente. Intelligente. Passatempo. Passatempo. Aderire. Aderire. Ladro. Ladro. Premio. Premio. Coraggio. Coraggio. Contare. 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 Servire. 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 Abbraccio. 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 Morto. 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 Solitario. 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 Fra. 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 Interessante. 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 Doppio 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 Portare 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 Prezioso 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 Contare Contare Servire Servire Abbraccio Abbraccio Morto Morto Solitario Solitario Fra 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 Interessante Interessante Doppio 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 Portare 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 Prezioso Prezioso Graffiare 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 Insegnare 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 campo onesto onesto dito privato privato aspettarsi aspettarsi se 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 lacrima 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 isola isola graffiare graffiare insegnare insegnare campo campo onesto onesto dito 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 privato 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 aspettarsi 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 isola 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 nascondere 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 liscio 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 santa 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 passato passato mal di testa mal di testa mal di testa spazzare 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 i soldi i soldi i soldi citare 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 sopra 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 nascondere nascondere liscio liscio scienza splendere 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 passato passato mal di testa mal di testa spazzare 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 i soldi i soldi i soldi citare citare soli sopra sopra da qualche parte da qualche parte da qualche parte da qualche parte contro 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 passaggio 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 meravigliarsi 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 fretta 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 dinosauro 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 linea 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 luminosa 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 qualcosa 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 celebrare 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 da qualche parte nel da qualche parte di mente contro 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 per il passaggio più passaggio Meravigliarsi Meravigliarsi Fretta Fretta Dinosauro Dinosauro Linea Linea Luminosa Luminosa Qualcosa Qualcosa Celebrare Celebrare Genitori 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 Guarbaroba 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 lingua vicino di casa tesoro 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 pacco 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 salta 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 ogni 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 presto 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 sacco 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 genitori genitori guardaroba guardaroba lingua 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 vicino di casa vicino di casa centene quanto nasce Ogni. Presto. Presto. Sacco. Sacco. Riempire. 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 Scusarsi. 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 Marzo. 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 Credere. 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 Tonno. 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 Delizioso. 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 Miracolo. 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 Eccitare. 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 Potrebbe. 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 Irritato. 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 Riempire. Riempire. Scusarsi. Scusarsi. Marzo. Marzo. Credere. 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 Tonno. Tonno. Delizioso. Delizioso. Miracolo. Miracolo. Eccitare. Eccitare. Potrebbe. Potrebbe. Irritato. Irritato. Frustrare. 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 Un altro. Un altro. Un altro. Un altro. Quale? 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 Colla. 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 Condanna. Frase. Condanna. Frase. Condanna. Frase. Condanna. Frase. Scambio. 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 Forma. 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 Generale. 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 Paio. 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 Stazione. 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 Frustrare. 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 Un altro. Un altro. Quale. Quale. Colla. Colla. Condanna. Frase. Condanna. Frase. Scambio Scambio Forma Forma Generale Generale Paio Stazione Stazione Mai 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 Tosse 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 Trane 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 Noioso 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 Senza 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 Grotta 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 Nessuno. Erba. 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 Globo. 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 Mordere. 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 Mai. Mai. Tosse. Tosse. Trane. Trane. Noioso. Noioso. Senza. Senza. Grotta. Grotta. Nessuno. Nessuno. Erba. Erba. Globo. Globo Mordere Mordere Vertiginoso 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 Fornitura Fallimento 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 Conoscere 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 Attraversamento Pedonale Attraversamento Pedonale Appartenere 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 Posare. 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 Olio. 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 Bolla. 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 Contanti. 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 Vertiginoso. Vertiginoso. Fornitura. Fornitura. Fallimento. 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 Conoscere. Conoscere. Attraversamento pedonale. Attraversamento pedonale. Appartenere. Appartenere. Posare. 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 Olio. Olio. Bolla. Bolla. Contanti. Contanti. Copia. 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 Fiducia. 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 Oceano. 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 Cinese. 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 Simpatico. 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 Villaggio. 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 Vario. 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 Ragno. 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 Classe. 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 Impourito. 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 Copia. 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 Fiducia. Fiducia. Oceano. Oceano. Cinese. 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 Simpatico. Simpatico. Villaggio. Villaggio. Vario. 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 Impaurito. Buio. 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 Drogheria. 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 Prendere. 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 Anche se. Anche se. Anche se. Anche se. Insieme. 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 Undicesimo. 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 Medicina. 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 Difficile. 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 Discutere. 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 Dare. Buio. Buio. Drogheria. Drogheria. Prendere. Prendere. Anche se. Anche se. Insieme. Insieme. Undicesimo. Undicesimo. Medicina. Medicina. Difficile. Difficile. Discutere. Discutere. Dare. Dare. Introdurre. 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 Cartello. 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 VOLUNTÅ. VOLONTÌ. VOLONTÅ. Sentire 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 Essere d'accordo Essere d'accordo Essere d'accordo Essere d'accordo Che cosa? Che cosa? Che cosa? Che cosa? Desiderio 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 Movimento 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 Vero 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 Continua Continua Introdurre Introdurre Cartello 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 Volontà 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 Sentire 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 Essere d'accordo Essere d'accordo Essere d'accordo Che cosa? Cosa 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 continua meglio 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 comunque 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 tradizionale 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 gara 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 capire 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 vasto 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 salato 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 secondo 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 affamato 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 immagine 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 come meglio meglio comunque meglio tradizionale gara capire vasto salato secondo affamato immagine tavolo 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 mal di denti mal di denti mal di denti minuscolo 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 perdonare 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 soffio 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 confuso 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 pace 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 costa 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 fuga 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 corsa presto presto accedere accedere tra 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 arachide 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 primo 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 salvare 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 amichevole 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 questo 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 corsa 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 presto presto accedere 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 tra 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 arachide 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 paris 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 parecchi sveglio sveglio giapponese giapponese intelligente intelligente vita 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 scalata scalata terribile terribile dietro a dietro a dentro dentro appena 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 Intelligente. Vita. Vita. Scalata. Scalata. Terribile. Terribile. Dietro a. Dietro a. Dentro. Dentro. Appena. Appena. Giungla. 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 Lavoro. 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 Scogliattolo. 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 Angelo. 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 Polpo. Polpo. Polpo Polpo Odiare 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 Poesia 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 Avventura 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 Creare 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 Popolare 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 Giungla Giungla Lavoro Lavoro Scogliattolo Scogliattolo Angelo Angelo Polpo Polpo Odiare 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 Poesia Poesia Odiare Creare Popolare Popolare Capitale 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 Condividere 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 Maleducato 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 Orompere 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 Preferire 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 Settimo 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 Proprio Proprio Rotolo Rotolo Natale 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 Capitale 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 Condividere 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 Maleducato Maleducato Proprio Proprio Settimo Settimo Proprio Proprio Dovere Dovere Rotolo Rotolo Natale Natale Stare in piedi Ulteriore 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 Gusto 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 Apprezzare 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 Ombrello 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 Università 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 Ancora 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 Cura Cura Lupo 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 Cittadino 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 Stare in piedi Stare in piedi, ulteriore, ulteriore, gusto, gusto, apprezzare, apprezzare, ombrello, ombrello, università, università, ancora, ancora, cura, cura, lupo, lupo, cittadina, cittadina, parimento, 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 sabbia, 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 abbastanza, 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 prestare, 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 o soleggiato, o soleggiato, o soleggiato, o soleggiato, crepa, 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 crepa. mostrare sposare progettista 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 pericoloso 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 pavimento sabbia abbastanza prestare prestare soleggiato crepa crepa mostrare mostrare sposare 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 progettista progettista pericoloso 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 signore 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 confortevole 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 mensola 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 palestra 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 costica politica ristabilire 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 pensare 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 niente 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 bagno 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 noi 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 dimenticare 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 signore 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 confortevole confortevole mensola mensola palestra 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 ristabilire ristabilire pensare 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 niente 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 bagno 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 cod зак He ne ag familia bagno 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 Permettere Filato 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 Discorso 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 Taxi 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 Come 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 Pigro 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 Costruire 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 Da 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 Ottavo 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 Ro Rosa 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 Permettere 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 Filato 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 Discorso Discorso Taxi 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 costruire da da ottavo ottavo rosa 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 Grazie a tutti